La Luce Divina La Luce Divina La Luce Divina La via è chiara Mi libererò dalle costrizioni della vita monastica Mi impegnerò a glorificare Dio per mezzo di un altro La mia opera sarà grande per grazia e chiarezza e immortalerà i grandi atti del generoso Alfred Grazie signore, scriverò un manoscritto benedetto che celebrerà Alfred E così l'ho invitato a glorificare Alfred, quel sassone pomposo Spero che i suoi scritti saranno rivoltanti quanto lui